Ma tu quanti kill avevi? Due eh? Joker! Raga! Raga! Non so se è vero! Joker! Oh mio Dio! Bella Joker! Grazie Joker! Grazie! Grazie mille! Grazie Joker! Oh mio Dio! Joker! Se puoi vedere... So che un po' fa schifo eh! Non è che vorrei... Fa schifo parecchio! Ho del limone in bocca perchè... Ogni volta che mi mettono a terra... Devo mangiare una fetta di limone! Mamma lo sbocca mi viene! Joker veramente! Grazie mille! Grazie con tutto il cuore! Vieni a farti una partita se hai voglia! Raga! Ve lo ricordo! Ogni volta che ammazzo qualcuno posso togliermi una fetta dagli... Oh mio Dio! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Joker sei pazzo! Ora ti mando la richiesta e giochiamo! Ok fammi togliere... Su Epic me la devi mandare Joker! Oh mio Dio! Joker sei un pazzo! Sto limone! E' il limone! E' il limone! Raga! No devo sputtare il limone! No! Sono un uomo! Sono un uomo! Sono una pecora! Sono un uomo! Quindi tengo il limone in bocca! Ma mi sto facendo vomitare vi giuro! Aspettate raga! C'ho lo sbocco! C'ho lo... Aspettate! Oh mio Dio! Joker grazie! Grazie mille! Oh mio Dio Grazie Joker Oh Madonna mia Oh mio Dio Aspetta Aspettate raga che devo aggiungere Joker Vediamo appena mi invia la cosa Oh mio Dio lo sbocco No ho riaperto ancora No ho riaperto No raga Aspettate raga Due secondi eh Oh mio Dio Oh mio Dio raga lo sbocco Oh Marco Oh mio Dio Oh non piangere Oh non piangere Oh Micky Raga rito Joker grazie Sto cercando di entrare Joker Sto cercando di fare l'accesso a Epic Il problema è quello Allora Fatemi un altro tranquillizzato Fate capire come cavolo La passa che non mi entra Ok Lo trovate No porno Allora Oh mio Dio Oh mio Dio Io dico solo una cosa Oh mio Dio Oh mio Dio Oh ma porcaccio Oh ma porcaccio Raga due secondi sto cercando di entrare Ma è possibile che non riesco a fare Oh io spacco tutto Joker due secondi dammi due secondi sto cercando di entrare ma si può adesso Joker Guarda che ti invia lui ITL Darkhouse 92 Vediamo se ci riusciamo Mamma mia che sbocco sto limone Mamma mia Dovrei averlo aggiunto Joker Termo Inviate sono Joker Il mio YouTube Joker sei un pazzo Joker Sei un pazzo Sei un pazzo Grazie Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Aiuto Con sto limone in bocca sto diventando un limone io 250 e tutto sei un pazzo Joker Te ne ci sei da un mio Dio che mi stavo ammazzando stavo cadendo Te l'ha inviata lui la richiesta anche Oh mio Dio raga che sbocco Raga che facciamo il team pauroso Mamma mia che sbocco comunque Questo limone maro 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 Grazie Bella Ciao belli Ciao belli Tu mi vuoi far morire Porca vacca Già Già c'ho in bocca sti cazzo di pezzi di limone che sono morto due volte Ma guarda se vuoi vomitare facile fai limone e cago amaro penso che vomiti subito Ecco Va perfetto raga Quando arrivo a dieci volte che sono morto lo faccio Oh raga sono con due pro eh Dai può essere Basta che mi attacco a loro Teoricamente potrei riuscire a non morire No comunque Manca un quarto Grazie mille veramente Grazie Ci mancherebbe Ci mancherebbe Omeridi Omeridi Ma grazie